Ciao a tutti e bentornati o benvenuti sul canale. Questo più che un video tecnico è più per la sicurezza, visto che molti incidenti casalinghi sono famosi per causa di questo apparente innocuo accessorio. Quindi non appena presenta questo semplice ma pericolosissimo difetto, seguite quanto spiegato in questo video. La prima cosa che può venire in mente è quella di tenere il cavo in questo modo per far funzionare l'asciugacapelli, ma questa è una cosa molto pericolosa e da non fare assolutamente, in quanto con le mani umide e spesso bagnate si può prendere una scossa anche fatale, soprattutto se si è a piedi nudi e quindi non isolati da terra, come capita spesso in un bagno dopo una doccia. Per evitare di rovinare il filo di alimentazione dell'asciugacapelli è meglio non arrotolare mai intorno al fono in questo modo, facendo fare delle torsioni al cavo nel punto in cui esce, ma sempre meglio arrotolarlo per conto suo in questo modo. Ovviamente, anche se scontato, ma sempre meglio ricordarlo e distaccare la spina di alimentazione. Per aprirlo basta rimuovere le due viti sul manico e per separare le due parti si fa in questo modo. Si rimuove la protezione del filo in gomma . Si smonta il fermacavo e si dovranno dissaldare i due cavi di fase e neutro che vanno agli interruttori di comando. Non venga in mente di riparare facendo un'aggiunta con del nastro o altre guaine termorestringenti, perché non va assolutamente bene. Si tagliano i due cavi, si cerca la parte di cavo interrotto e poi o si taglia il tratto di cavo eliminando la parte danneggiata, oppure se si ha un cavo di recupero si sostituisce per intero. Si prende la misura dove spellare la guaina di protezione e, facendo molta attenzione a non intaccare i due cavi all'interno di fase neutro, si rimuove la guaina protettiva in questo modo. Si prende la misura dove tagliare i cavi e una volta spellati e preparati in questo modo andiamo a dissaldare i due vecchi dagli interruttori. Si dà una preventiva stagnata al rame ai capi dei due fili .
Nel momento che si va a dissaldare un cavo o qualsiasi altro componente elettronico è sempre bene dare una ravvivata al vecchio stagno andando a fondere con del nuovo sulla saldatura. Una volta rimossi possiamo risaldare il nuovo cavo andando a dare una prestagnata al rame. Si riposiziona la protezione in gomma nel cavo. Una volta posizionati alla distanza corretta si blocca il cavo con il fermacavo e si procede con la saldatura. Riposizionata la protezione in gomma e i due interruttori nelle loro sedi e aver verificato che lavorano correttamente, si può richiudere il tutto e fare una prova. E anche per questo video è tutto, io vi invito ad iscrivervi al canale attivando la campanella delle notifiche su tutte per essere sempre avvertiti quando pubblicherò nuovi video, di condividere il video, lasciare un commento e un like. E tutto questo per voi è gratuito e per me è di grande aiuto per la crescita del canale e la creazione di nuovi contenuti. Un saluto da Frank, ciao e alla prossima!